Era ancora buio alle 4:30 lungo la 13, in questo tratto a ridosso dello svincolo con la A4. Viaggiavano in direzione nord, verso la città di Padova, i due furgoni coinvolti in un tragico tamponamento. Un impatto violentissimo, con il primo mezzo che in pochi istanti prende fuoco. I soccorsi sono tempestivi. Sono i vigili del fuoco arrivati da Padova e da Abano a estrarre dalle lamiere carbonizzate, dopo aver spento l'incendio, il corpo senza vita di un uomo di 64 anni. Si tratta di Mauro Pavera, che viveva a Solesino, dove gestiva un'attività di fruttivendolo. Ferito in modo leggero anche il conducente del secondo furgone, che viene affidato ai sanitari del SUEM 118. Difficile l'opera di identificazione della vittima, alla quale hanno lavorato per tutta la mattinata gli agenti della polizia stradale intervenuti sul posto, che adesso stanno cercando di ricostruire l'esatta dinamica dell'incidente. L'autostrada 13 è stata chiusa in direzione nord per alcune ore. Nel frattempo, nello stesso tratto, si è verificato un altro incidente, un tamponamento tra un autocarro e due auto senza per fortuna gravi conseguenze.